Allora ma Ah sono stati loro Attenzione che arriva il gufo Che serve a fa? Io li filmo anche da sotto Attenzione al gufo Dopo tiri fuori di quelle fottine Spettacolari con queste Oh attenzione qua le rocette che ci sono No adesso c'è un pezzetto dove ci sono i sassi No c'è il C'è il coso C'è il C'è il